Bene, abbiamo appurato nel frattempo che lo stadio di Bucharest è pieno zeppo, anzi forse anche oltre ogni più erosia previsione, anche considerando il fatto che in Romania non siano certo questi momenti molto felici dal punto di vista economico. Il concerto comincia piano piano a decollare, abbiamo appena sentito una canzone che faceva parte dell'album leggendario Thriller, era Human Nature, e ora siamo arrivati invece a Smooth Criminal, che era la famosa canzone abbinata al suo film dell'88, Moonwalker, lo vedrete in tenuta quasi tropicale e con il suo passo leggendario. Michael Jackson, Dangerous Tour, su canale 5 dal vivo. Bene, questa è la Smooth Criminal, canzone e balletto ispirati completamente appunto al famoso film Moonwalker di ormai tre o quattro anni e dietro, canzone poi ricavata dal vecchio album Bad. Michael Jackson dal vivo, su canale 5, rimanete con noi se volete vivere un momento piuttosto emozionante, perché tra pochi istanti ne avremo due o tre, uno dopo l'altro. Tra poco.